18 gennaio 1987 muore a Roma il pittore Renato Guttuso. Nato a Bagheria in Sicilia il 26 dicembre 1911, l'artista esprime nelle sue opere tutto il calore e il colore della sua terra siciliana. Il limone, l'ulivo saraceno, diventano soggetti frequenti e amati dall'artista. Nel 1972 dipinge I funerali di Togliatti che diventerà l'opera manifesto di una pittura politicamente retorica e militante.